Qui sull'arida schiena del formidabile monte sterminator Vesevo, la qual null'altro allega arborno e fiore, tuoi cespi solitari intorno spargi odorata ginestra, contenta dei deserti, anco ti vidi dei tuoi belli steli abbellir l'erme contrade che cingon le cittade, la qual fu donna dei mortali un tempo, e del perduto impero par che col grave e taciturno aspetto faccian fede e ricordo al passeggero. Or ti riveggo in questo suol di tristi lochi e dal mondo abbandonati amante ed afflitte fortune a ognor compagna. Questi campi cosparsi di cenere infeconde e ricoperti d'impietrata lava che sotto i passi al peregrin risona, dove s'annida e si contorce al sole la serpe, e dove al noto cavernoso covil torna il coniglio. Fur liete, ville e colti, e biondeggiar le spiche, e risonaro di muggito d'armenti. Fur giardini e palagi, agli ozi dei potenti gradito ospizio, e fur città famose, che coi torrenti suoi l'altero monte all'ignea bocca, fulminando oppresse con gli abitanti insieme. Or tutto intorno una ruina involve, dove tu siedi, o fior gentile, e quasi i danni altrui commiserando, al ciel di dolcissimo odor mandi un profumo, che il deserto consola. A queste piagge venga colui che d'esaltar con lode il nostro stato è in uso, e vegga quando il gener nostro incula all'amante natura. E la possanza qui non giusta misura anco estimar potrà dell'uman seme, cui la dura nutrice ov'è in mentene, con lieve moto in un momento è nulla in parte, e può con moti poco men lievi ancor subitamente annichilare in tutto. Dipinte in queste rive son l'umana gente, le magnifiche sorti e progressive. Qui mira e qui ti specchia secol superbo e sciocco, che il calle insino allora dal risorto pensier segnato innanti abbandonasti e volti addietro i passi del ritornarti vanti e procedere il chiami. Al tuo pargoleggiar gli ingegni tutti, di cui lor sorte rea padre ti fece, vanno adulando, ancora che ludibrio talora t'abbien fra sé. Non io con tal vergogna scenderò sotterra, ma il disprezzo piuttosto che si serra di te e nel petto mio. Mostrato avrò quanto si possa aperto, ben ch'io sappia che oblio preme chi troppo all'età propria increbbe. Di questo mal che teco mi fia comune, assai finor mi rido. Libertà vai sognando, e servo un tempo vuoi di nuovo il pensiero, sol per cui risorgemmo dalla barbarie in parte, e per cui solo si cresce in civiltà, che solo è meglio guida i pubblici fati. Così ti spiacque il vero dell'aspra sorte e del depresso loco che natura ci diè. Per questo il tergo vigliaccamente rivolgeste al lume che il fe palese, e fuggitivo appelli vil chi lui segue. È solo magnanimo colui che se scrondendo, o gli altri, astuto o folle, sin sopra gli astri il mortal grado estolle. Uom di povero stato e membra inferme,
che sia dell'alma generoso ed alto, non chiama se ne stima ricco d'or né gagliardo, e di splendida vita o di valente persona infra la gente non fare si bil mostra. Ma se di forza e di tesor mendico lascia parer senza vergogna, e noma parlando apertamente, e di sue cose fa stima il vero uguale, magnanimo animale, non credo io già, ma stolto, quel che nato a perir, nutrito in pene, dice, a goder son fatto, e di fetido orgoglio empie le carte, e celsi fati, e no, nove felicità, quali il ciel tutto ignora, non pur quest'orbe, promettendo in terra popoli che ha un'onda, di mar commosso un fiato, d'aura maligna, un sotterraneo crollo distrugge sì, che avanza, e gran pena, di lor la rimembranza. Nobil natura è quella che a sollevar s'ardisce gli occhi mortali incontro al comun fato, e che non franca lingua nulla al verde traendo confessa il mal che ci fu dato in sorte. E il basso stato è frale, quella che grande e forte mostra se nel soffrir, negli odi e l'ire fraterne, ancor più gravi d'ogni altro danno, accresce alle miserie sue. L'uomo incolpando del suo dolor, ma dà la colpa a quella che veramente è rea, che de mortali madre è di parto e di voler matrigna. Costei chiama inimica, e incontro a questa congiunta è esser pensando, siccome il vero ed ordinata in pria l'umana compagnia, tutti fra sé confederati estima gli uomini e tutti abbraccia un vero amore, porgendo valida e pronta ed aspettando aita negli alterni perigli e nelle angosce della guerra comune, e dalle offese dell'uomo armar la destra e il laccio porre al vicino ed inciampo, stolto crede così qual fora in campo cinto d'oste contraria, in sul più vivo incalzar degli assalti gli inimici obbliando, acerbe gare imprender con gli amici e sparger fuga e fulminar col brando infra i propri guerrieri. Così fatti pensieri quando fien come pur palesi al volco, e quello l'or, quell'orror che primo contro l'empia natura strinse i mortali in social catena, fia ricondotto in parte da verace saper l'onesto e il retto conversar cittadino, e giustizia e pietade altra radice avranno allor che con superbe fole, ove fondata probità del volgo così star suole in piede, quale star può quel ch'ha in error la sede. Ben 1800 anni varcar poi che spariro, oppressi dall'igna forza i popolati secci, e il villanello intento ai vigneti che a stento in questi campi nutre la morta zolla incenerita, ancor leva lo sguardo sospettoso alla vetta fatal che nulla mai fatta più mite ancor siede trementa, ancor minaccia a lui strage e dai figli e dagli averi lor poverelli, e spesso il meschino in sul tetto dell'ostel villereccio alla vagante aura giacendo tutta notte insomma e balzando più volte esploro il corso del temuto volor
che si riversa nell'inesausto grembo sull'arenoso dorso, a cui riduce di Capri la marina e di Napoli il porto e Mergellina. E se appressar lo vede, o se nel cupo del domestico pozzo ode mai l'acqua fervendo o gorgogliare, desta i figliuoli, desta la moglie in fretta e via, con quanto di lor cose rapir possono fuggendo. Veda lontano l'usato suo nido, nel piccolo campo che gli fu dalla fame unico schermo, preda al flutto rovente che crepitanto giunge e inesorato durabilmente sovra quei si spiega. Torna al celeste raggio dopo l'antica oblivion l'estinta Pompei come sepolto scheletro, cui di terra avarizio pietà rende all'aperto e dal deserto foro diritto infra le file dei mozzi colonnati. Il peregrino lunge contempla il bipartito giogo e la cresta fumante che alla sparsa ruina ancor minaccia. E nell'orror della segreta notte, per li vacui teatri, per li templi deformi e per la rotte case, ove i parti il pipistrello asconde come sinistra face, che per voti palagi atra s'aggiri, corre il baglior della funerea lava, che di lontano per l'ombre rosseggia e i luoghi intorno tinge, così dell'uomo ignaro e delle tali che chiama antiche e del seguir che fanno dopo gli avi nepoti, sta natura ognor verde. Anzi procede per sì lungo cammino che sembra star. Cagiono i regni intanto, passan genti e linguaggi, ella non vede, e l'uomo d'eternità s'arroga il vanto. E tu, lenta ginestra che di selve odorate queste campagne dispogliate adorni, anche tu presto alla crudel possanza soccomberai del sotterraneo fuoco che ritornando al loco già noto stenderà l'avaro lembo su tue molli foreste e piegherai sotto il fascio mortal non renitente il tuo capo innocente. Ma non piegato insino allora andarno codardamente supplicando innanzi a futuro oppressor, ma non eretto con forsennato orgoglio in ver le stelle né sul deserto dove è la sede dei natali, non per voler ma per fortuna avesti, ma più saggia ma tanto meno inferma dell'uomo quanto le frali due stirpi non credesti o dal fato o da te immortali.